Ibernati, incoscienti, inesistenti, proveniamo da infiniti deserti, fra poco altri infiniti ci apriranno, alivoraci per l'eternità, ma qui, ora, c'è l'oasi, catena di delizi e tormenti, le stagioni colorate ci avvolgono, le mani amate ci accarezzano. Un punto infinitesimo nel vortice che cieco ci avviluppa, c'è la musica altrove sconosciuta, c'è il miracolo della rosa che sboccia e c'è il mio cuore.